Per la settimana della lingua italiana, Radio Babele vi presenta Profili, 7 ritratti di celebri autori che hanno reso famosa la lingua e la letteratura italiana in tutto il mondo. Niccolò Machiavelli e Francesco Guicciardini. L'umanesimo è un movimento culturale caratterizzato dall'interesse rivolto dagli intellettuali alle opere letterarie, filosofiche e scientifiche dagli autori antichi, definite con un'espressione latina humanae litere. La cultura e l'arte classica vengono dunque studiate con passione, cercando nelle biblioteche dei monasteri gli antichi testi latini e grechi, considerati testi monanzi esemplari di vita d'arte. Il messaggio degli scrittori antichi è oggetto di un'interpretazione nuova e criticamente consapevole grazie alla filologia, cioè a un insieme di competenze che consentono la ricostruzione rigorosa di un testo e permettono di collocare un autore e la sua opera in un preciso contesto storico. L'umanesimo si segnala anche per una nuova concezione dell'uomo, un uomo libero, ricco di forze creative, in armonia con la natura, un uomo considerato centro dell'universo, misura di tutte le cose, e libero artefice, cioè creatore del proprio destino. L'esaltazione dell'uomo si intende anche a celebrarne l'armonia del corpo e la bellezza, così come si ricerca la perfetta armonia degli edifici in ambito architettonico e delle figure nelle rappresentazioni pittoriche. Il termine Rinascimento comprende sia l'esperienza dell'umanesimo quattrocentesco, sia la vicenda culturale e artistica che si sviluppa e termina nel XVI secolo. La cultura del Cinquecento accoglie tutti gli orientamenti e le caratteristiche del secolo precedente, dalla riscoperta dell'antico alla filologia, ma si caratterizza per il fatto di produrre modelli piuttosto che di imitarli, di elaborare forme e tecniche autonome piuttosto che di sperimentarle. Nel Rinascimento, infatti, giudicano negativamente l'esperienza storica e culturale del Medioevo, identificato come un'epoca di morte e barbarie. Si lega ai valori della civiltà greco-latina, ritenendola come un modello di grandezza e perfezione. Partendo da tale recupero, arriva poi a elaborare una cultura propria e originale. Nel Cinquecento, la questione della lingua, che si era aperta ai tempi di Dante, fu ripresa con particolare vigore, divenendo uno degli argomenti più dibattuti. Discutere sulla lingua significava soprattutto definire i caratteri di un nuovo linguaggio letterario, di una lingua scritta comune. Si era infatti ormai costituito un ceto di scrittori e di pubblico di alto livello sociale, interessato a una produzione letteraria capace di tradurre in volgare le conquiste culturali dell'umanesimo. Era dunque necessario elaborare un unico volgare illustre, cioè una lingua letteraria nazionale che riflettesse l'unità di cultura, ma anche la nobiltà e la dignità della parola, cui ispiravano gli scrittori e i lettori ai quali essi si rivolgevano. Varie furono le posizioni degli intellettuali che presero parte a questo lungo dibattito. Ad esempio, se alcuni volevano assumere come modello una lingua arricchita da parole usate nelle corti, il letterato veneziano Pietro Bembo teorizzò una lingua letteraria pura e immutabile, desunta esclusivamente dai buoni autori toscani e trecenteschi, in particolare Dante, Francesco Petrarca e Giovanni Boccaccio. Tutto il Quattrocento è ricco di scritti di argomento politico. Queste opere si possono dividere in due gruppi: testi che partono da una situazione politica reale e analizzano o il regime signorile o quello repubblicano, e quelli che invece non si fondano sulla realtà, ma che descrivendo una società ideale insistente passano poi a osservazioni concrete di natura storico-politica sul modello dell'utopia di Tommaso Moro. Uno dei principali autori del tempo fu Niccolò Machiavelli, e le opere storico-politiche più importanti sono Il Principe e i Discorsi, sopra la prima decada di Tito Livio. In questi testi Machiavelli elaborò una vera e propria scienza politica. Per elaborare le sue teorie, egli parte da alcuni presupposti. Il primo punto centrale è la sua convinzione della malvagità dell'uomo, che non fa mai nulla bene se non per necessità. Secondo punto fondamentale è la certezza che la storia sia dominata del caso e quindi l'uomo, per poter intervenire sul corso delle cose, deve saper sfruttare le virtù e la fortuna. All'uomo cioè non basta la sua propria virtù, perché è soggetto comunque alla fortuna, e quindi deve saper scegliere e agire
nel mondo giusto e nel momento giusto. Machiavelli parte infine dal presupposto che la storia dell'uomo sia regolata da leggi fisse e immutabili e che quindi sia maestra di vita. Per questo, studiando le opere storiche degli antichi, è possibile ricavare comportamenti utili per il presente e il futuro. Nei discorsi, che sono un trattato in 3 libri contenente una serie di riflessioni sull'opera dello storico romano Tito Livio, dalla fondazione di Roma. Machiavelli si sofferma soprattutto ad analizzare i problemi dello Stato, politica interna, politica esterna, azioni degli uomini che hanno fatto grande Roma. Il Principe, breve trattato in 26 capitoli, è un'opera più strutturata e coerente. Machiavelli sperava, grazie a quest'opera, scritta dopo che egli era stato istruito dalla carica di un segretario della Repubblica Fiorentina, di ottenere un nuovo incarico politico dai Medici. Anche per questo dedica il libro al nipote di Lorenzo il Magnifico. Nel Principe, Machiavelli parte sempre dall'analisi di situazioni reali e delinea una teoria in cui tutto è subordinato all'utilità dello Stato. Un altro importante autore del tempo è Francesco Guicciardini. Lui vive nella stessa città e negli stessi anni dell'amico Machiavelli. Tuttavia la sua carriera politica, per quanto difficile in certi periodi, non conosce lo sacco che invece subirà Machiavelli. Guicciardini incarna la classifica figura dell'intellettuale funzionario e il suo interesse principale è rivolto all'aspetto tecnico dello Stato, di cui esamina l'assetto costituzionale. Le sue opere politiche più importanti sono il discorso di Logronio e il dialogo del reggimento di Firenze. Il discorso di Logronio prende il nome dalla città spagnola nella quale Guicciardini ha composto l'opera. In essa egli prende in esame i problemi costituzionali della Repubblica Fiorentina. Lo stesso argomento viene ripreso nel successivo dialogo del reggimento di Firenze, che però è scritto, come si vede dal titolo, in forma dialogica. Guicciardini finge un dialogo ambientato a Firenze nel 1494, dopo la cacciata dei Medici. Dalle discussioni emergono riflessioni di carattere generale sullo Stato e sulla natura dell'uomo. Nelle sue opere politiche, Guicciardini cerca soprattutto di progettare un buon governo dello Stato e per questo motivo definisce con grande precisione compiti delle diverse magistrature. Accanto alle opere strettamente politiche, Guicciardini è anche autore dei ricordi. Citiamo infine l'opera storica più vasta, la storia d'Italia. Composto negli ultimi anni di vita, il testo prende in esame la storia d'Italia dal 1494 al 1534 e in 20 libri. I ricordi sono pensieri nati in margine alla carriera politica dell'autore, quasi un decantarsi della sua esperienza in massime di cauta saggezza. Ricordo numero 138. Né pazzi né savi non posso finalmente resistere a quello che ha essere, però io non lesi mai cosa che mi paresse meglio detta che quella che dice colui. Ducunt volentes fata, nolentes traunt. Il destino guida l'uomo se questi lo vuole seguire, se non lo vuole lo trascina con la violenza. José Pablo Figueroa, Radio Babel.